Carpe Diem Lentamente, a passi felpati, esco dalle nebbie della notte. Nuvole basse che nascondono a tratti figuri diversi. Attori complici, loro malgrado, di sceneggiate subitane che fuggono, domatori di verbi, e serpeggiano incollati nei pensieri sopiti del suono convulso, della nera guerriglia che ci domina. Man mano le scene si dissolvono, incrociandosi in astratti, bizzarri avvicendamenti, dai tratti talvolta di raffinata licenziosità, e cruda e perversa brama che mai si plaga. Le giadre scene di vita mondana, convulse esibizioni di imprevisto verso, cassetti svuotati di sogni ambiti, echeggianti di frustrate e mancanze. La luce invade il tuo ego scosso, la realtà rumoreggia senza colore e sapore. Tocca a te ora, sei di nuovo qui sul palcoscenico della vita, senza nubi in cui nasconderti, senza replay, pause, delete. Androide di sconosciuti padroni o unico guerriero delle tue battaglie? Un sussurro, Carpe Diem.